L'incertezza. Dalle serrature delle porte, dalle grate della casa, da sotto le finestre, entra un'aura confusa che odora di incertezza. Entra l'incertezza come un lampo dagli archi della stanza vuota. Percorre tutta la casa, i talami, percorre i sofai di cassetti e negli angoli più nascosti si trova pure incertezza. Entra l'incertezza come un angelo in volo. Si va spargendo fra le mani di chi la guarda. Accarezza il gatto abbandonato nella casa e nelle sedie rotte si siede anche l'incertezza. Entra l'incertezza come una vertigine nella città rattristata. A gomito la lenzuola più tristi, retta dietro i codardi. Spegne gli emisferi ed i pianeti. E alla solitudine lontana si avvicina pure l'incertezza. Entra l'incertezza come un grido. Entra nel silenzio delle mura. Propaga rumori e battiti. Apre cammini infiniti. E nella vita di ognuno entra persino l'incertezza.